L'isola di Roku era lontana centinaia di miglia, ma io potevo sentire il tremore e vedere da lontano il fumo nero. Non avevo mai visto nulla di simile a quella catastrofe. L'isola di Roku Tutto questo è incredibile, Roku. Combatti contro un vulcano e stai vincendo. Sfortunatamente la mia vittoria non durò, Heng. Non c'era niente che io potessi fare. Combattere gli elementi è molto difficoltoso e dovetti farlo respirando a malapena. I vapori benefici del vulcano mi stavano annientando. Fa tutto bene, Heng. Vattene via di qui! Io me la caverò! Ti serve una mano, amico mio? Sodin? Non c'è tempo da perdere. Non c'è tempo da perdere. Cerca di non respirare il gas tossico! Non ce la faccio più. Ti prego. Senza di te, tutti i miei piani diventano possibili. Per il futuro, un progetto chiaro, Roku. Non c'è tempo. Non c'è tempo. Senza di te, tutti i miei piani diventano pubblico. Grazie a tutti.